No, mi hanno dato questa qua e sono pronti a casa. Ti capisci solo lui? Ti capisci solo lui? Ti capisci solo lui? Ti capisci solo lui? Ragallo, parlando di cose serie, domani vieni a fare un giro allo stadio con me e Nicolò. Ma è una partita. Ma è una partita. Aiuta. Ti capisci solo lui? Ti capisci solo lui? Ti capisci solo lui?